Musica Cioè lei non esce Se ci è successo l'avventura in gara Se sbagli in tentativo Cioè se sbagli in tentativo mi è che prende Poi si gira Si gira e non l'intera se ne ha detto cibo C'è proprio calcio Musica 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 Finalmente la cavalla può vivere senza la sua capezza. Grazie per la visione!